Allora, stiamo parlando sempre del divario di genere, che poi si arriva anche appunto al divario pensionistico, però per completare il discorso si parlava anche di dimissioni in caso di maternità, sì, no? Allora, non so se i telespettatori sanno, ma entro i primi 3 anni di vita del bambino sia il padre che la madre che vogliono dare dimissioni le danno e devono essere autorizzate, non autorizzate, insomma, devono essere certificate dall'Ispettorato del Lavoro. E quindi noi sappiamo, noi o meglio la Regione Veneto piuttosto che l'Ispettorato, e quindi abbiamo dei dati che ci vengono forniti, quali sono le motivazioni per cui tra il 2018 e il 2019 hanno dato le dimissioni 7.500 veneti dal proprio lavoro, di cui 5.500 donne e il resto uomini. Ma se noi andiamo a vedere il perché, no? la causale, le donne praticamente danno le dimissioni perché non riescono a conciliare il lavoro con il fatto che è arrivata la prole, o addirittura hanno le aziende che mettono paletti davanti perché se ne vadano via, perché avere una donna con un figlio diventa più problematico. Solo 48 uomini hanno dato le dimissioni perché era difficile conciliare il lavoro con il figlio che era arrivato, e gli altri erano praticamente tutti perché hanno cambiato lavoro. E quindi non c'entrava assolutamente. Un altro messaggio: secondo me ci vuole la cultura del rispetto, il non avere orgoglio, forse anche per la troppa competitività, visto i social, ma non solo, anche la troppa frenesia, lo stress, l'umiltà pratica non ostentata, il sostenersi l'uno con l'altro, a volte con poco, è già un passo avanti in una società disordinata. Ecco, importante, la sottolineo, la cultura del rispetto. Rispetto delle differenze per avere però pari dignità e pari diritti. Questo è fondamentale, ma invece se continua questa situazione... Ci troviamo a vedere la slide di divario delle pensioni in Veneto, perché si esce dal mondo del lavoro e cosa succede? Che è emblematica, emblematico, direi. e vediamo, eccolo qua. Perché se nel mondo del lavoro c'è questa differenza salariale, no? Questo gap salariale, se continuano ad essere ad appannaggio delle donne i lavori precari, i lavori stagionali, i lavori frammentari, non so, non si costruisce una pensione degna di questo nome. Ma il fatto non è tanto la pensione, è la pensione anche familiare, perché dopo secondo me c'è la reversibilità, quindi vabbè, ma anche la coppia di 2 persone pensionate, 2 anziani che dir si voglia, che vive con una pensione invece che tutti e 2 allo stesso livello, cioè tutti e 2 magari di 1.317 euro, 1.400 euro, che fa una cifra dignitosa, si trovano uno con 1.317 e l'altro 698. Certo. L'unione non fa certo una forza consistente, per cui anche nel benessere della coppia pensionata non va tanto bene, cioè è anche nel disinteresse stesso dell'uomo che la donna, visto che ci fa una famiglia insieme, guadagni di meno, perché la famiglia a questo punto si regge meno bene. Certo, no? Sì, però c'è una sottile questione sotto, che è quella della dipendenza economica. E io non mi stancherò mai di dirlo alle donne, alle ragazze giovani: abbiate, costruite la vostra autonomia economica, perché è solo così che posso richiedere e pretendere rispetto. Se io dipendo dal compagno, dal partner, perché non ce la faccio con i soldi che ho, con la pensione che ho, col salario che porto a casa, o addirittura non lavoro, è un po' più difficile anche come dire, avere ragione di tensioni, di diversità di vedute, di tutta una serie di questioni che poi in molti casi purtroppo poi sfociano anche nella violenza. Chiaro. Altro tema drammatico che veniamo qua spesso a denunciare, no? A raccontare, e che vorremmo finisse, invece non finisce, proprio perché fino a che c'è una dipendenza economica, una dipendenza psicologica, quindi coppie asimmetriche e non paritarie, la violenza
è là vicino e può sfociare in qualsiasi momento. Margherita Grigolato, nell'ambito del lavoro. Come sfonda una porta aperta quello che dice Rosanna, perché se noi ragioniamo sul fatto che spesso le donne hanno lavori precari che durano meno e quindi hanno poca contribuzione per costruire la propria pensione, tu Elena hai detto beh, ma nella coppia no, cioè, sarebbe anche positivo ad appannaggio degli uomini sapere che la propria coniuge, consorte ha uno stipendio e quindi poi una pensione adeguata. Spesso e volentieri però le coppie non sono sposate e quindi anche la questione della pensione reversibile salta. No, ma infatti... e quindi poi si ricade in un clima, in una presenza di poveri sempre più che si acuirà nel tempo. Assolutamente, chiedo alla regia un attimo di rimettere il nome del messaggio, l'ultimo che è arrivato che non sono riuscita neanche a leggere. Ecco, stipendio più basso sul lavoro, poi faccende di casa a nostro prevalente carico e poi cosa si vuole di più da noi donne? Ci sono uomini che siccome guadagnano di più si sentono anche più forti nel rapporto familiare, non credete? L'ha appena detto Rosanna, quindi sì. Sembra scritto apposta per confermare quello che ha detto lei. Infatti assolutamente. Ecco, proprio per completare, nell'ambito del lavoro CGIL donne, poi abbiamo visto dello SPI, sappiamo comunque, dopo la parola anche a Rosanna Bettella, avete organizzato anche voi qualche cosa in questo filone? Noi abbiamo, come CGIL regionale, abbiamo insieme allo SPI, come ha detto Rosanna, fatto l'iniziativa l'altro giorno che è stata interessante, almeno per noi lo è stata molto, perché 6 donne hanno portato la propria esperienza, provenivano da mondi diversi e con caratteristiche completamente diverse, ma la parola d'ordine era sempre quella: io sono capace, e siccome sono capace io riesco ad arrivare ovunque. C'è una sottolineatura: alcune volte le donne arrivano a quel posto perché hanno la competenza, ma perché qualche altra donna ha creduto in loro. Quindi è come dire, io riconosco, devo andare via da quel posto, riconosco che la collega è capace, è brava e la stimolo perché arrivi lei a quel posto. E questa è una cosa positiva. E poi noi abbiamo preferito che ci fossero iniziative sul territorio, quindi a Padova stamattina, ieri sempre insieme allo SPI a Spinea Venezia, poi ce ne sono a Rovigo, praticamente in quasi tutte le province sono state fatte delle iniziative. L'ultima avverrà il 29 di marzo a Verona, che tratterà esattamente di quello di cui parlava Rosanna, e cioè sul fatto che se io metto via pochi contributi, ci sarà necessariamente una pensione diversa da quella che può avere un altro uomo, quindi il gap pensionistico, ecco. È drammatico, ma le donne tra di loro sono molto rivali e l'ho visto nel mio ambiente. Sì, per certi aspetti ha ragione, ma perché questo? Perché siccome i posti sono pochi, cioè mors tua vita mea, ma siccome i posti sono pochi e io già devo lottare con i maschi, è chiaro che una mia collega la vedo come una rivale notevole. Se non ci fossero problemi ad arrivare, che i posti fossero ad appannaggio in egual misura, ma solo per le capacità e le competenze, anche tra noi donne forse ci sarebbe un livello di maggiore tranquillità. Vediamo l'ultima slide che voi avete un po' commentato come se fosse un po' una specie di provocazione, la mimosa, un simbolo sovversivo. Perché, Rosanna? Sì, la mimosa è un simbolo sovversivo perché per quando è stata anche portata, deciso insomma che fosse questo il simbolo della donna, è stato fatto subito dopo la seconda guerra mondiale. Sono state 4 donne che facevano parte dell'Assemblea Costituente, 4 giovanissime donne, 25-27 sì, anni, 26 anni, e hanno
voluto insomma, che fosse ripristinata, perché c'era già stata prima dell'avvento del fascismo, ai primi del Novecento, la giornata dedicata alle donne, questo a livello anche internazionale. Sì. Poi appunto fascismi e quant'altro non c'era più. Quindi è ritornata. E allora hanno deciso che bisognava trovare un fiore, no? Che in qualche modo significasse, desse così un significato simbolico a questa giornata. E c'era chi parlava dell'orchidea e invece una di queste 4 giovanissime ha preteso che invece fosse la mimosa. Perché è un fiore povero, è un fiore che si trova nei campi, no? Allora, è una bella cosa. Adesso si trova solo nei giardini ed è anche un fiore delicato, esatto. Ma probabilmente nel dopoguerra era considerato cioè si trovava ovunque, si trovava dappertutto e non aveva così mentre l'orchidea era qualcosa di... Però sarebbe stato più prestigioso l'orchidea. No, invece... Ma le classi normali non potevano comprare, non potevano regalare, non potevano prenderla, invece la mimosa veniva presa dagli arbusti e veniva data, no? E comunque è un simbolo così sovversivo, diciamo, no? Anche perché averla addosso, avere il rametto, voleva dire che era una consapevolezza, una donna consapevolezza che si batteva per i propri diritti, e questo a quell'epoca, anche nelle epoche insomma fino adesso, diciamo, fa un po' sempre impressione, no? Certo. C'è sempre un po' timore. E comunque, per farla passare, questa giovane, la Teresa Mattei, no, disse che faceva parte di un proverbio cinese in cui mimosa significava proprio, era il simbolo della femminilità. Non era assolutamente vero, però, insomma, ma questo ha fatto sì che quindi tutti gli uomini, perché la maggioranza erano gli uomini, accettassero questo simbolo, questo fiore. Questo fiore. Allora io vi ringrazio, il tempo è volato, grazie a entrambi di essere state qui con noi, Rosanna Bettella e Margherita Grigolato, grazie a voi di averci seguito, poi la puntata la potete rivedere in replica nel nostro sito, ma non soltanto anche nel sito dello SPCGL, poi potete partecipare oppure potete chiamare, mi raccomando rivolgetevi alle sedi dello SPCGL presenti sul territorio per farvi controllare la vostra pensione, qualche soldino in più in questo periodo male assolutamente non fa, anzi, grazie e buon proseguimento.